Ne ho ammazzati per molto meno di animali come te, ma se vuoi una croce con un nome sulla fossa, dimmi come ti chiami. Mi chiamano Trinità. Trinità. Madre di Dio, chi è quell'ombra, signor? La mano destra del diavolo. Sceriffo! È l'ultimo avviso, sceriffo! Chi è quell'ombra, signor? La mano sinistra del diavolo. Magazzino devastato, due teste spaccate come zucca al sole, un ferito e un uomo castrato in tutto in due ore. E me vi chiesto di darti una mano? Vattene, se non vuoi che ti spari alle spalle mentre dormi. Ah, bel fratello che sei. Mettetela come volete, Maciore. Questo è l'ultimo avviso per voi e i vostri rubagallini. Che avete detto? Rubagalline. Fratello, ti ricordo che tu non sei una sceriffa, ma un ladro di cavalli e neanche tanto in gamba. Qui c'è un fante di troppo. No, qui c'è un maggiore di troppo. Questo mio nuovo, non l'ho mai picchiato prima. che c'è un mercato. He's the top of the west Always cooler He's the best He's alive with this cold cup For his eyes Because the cat is riding me down In the pretty sun You won't bother to put him around When you see me as he's gone When you see me as he's gone